Che cos'è so che? Che co che? Che? Che cos'è la sese? D'estate c'è ma d'inverno c'è preso c'è? C'è! C'è! Gli ambienti caldi, i cardi, la patata arsuga, la frittata con cipolle e poi le obe e lulle e poi be e le e poi il Natale, la tombola, l'agnello, il Natale, la tale, la gnombola, ma no una tombola, la pizza napoletana, la banana napoletizza con le acciughe, salalas, sas, uno si fa venire sete poi si fa venire sete e lì a che cosa pensa? Ha un'acqua gustosa, stuzzicante, eccezionale, io mi faccio venire sete e poi bevo un'acqua normale, io male e non ci si fa venire sete per bere brio blu, io blu blu, che mi dico ne rocchetta, adesso sesso, mi è venuta sete appunto, me la sono fatta venire, comunque ora io bevo e voi no, comunque ora io bevo e voi no, ogni oino. Brio blu, la qualità vale di più, la qualità di local, la qualità vale di più. Vado a letto e penso, a desese da, o snevenso, a deserto, crioni, cruselli, gassini, sole, acqua finita, stavo vazzadita, stavolta ci lascio le penne, stavolta ci lascio i penne, a fondo nella sabbia, passi pesanti, avvoltoi, avvoltoi, avvoltoi. L'arsura è totale, sono pronto, mi alzo senza cazzo, vado in cucina al buio, apro il frio, apro il frigo, gemello figo, stappo, o bappo, mi sedo al tavolo, pigiama comodo, mi sedo al comodo, pigiama covolo, bevo nel silenzio, gusto buona, brio blu, che mi dico ne rocchetta, ma non una rocchetta, e domani penserò, ah, sono rimasto chiuso in ascensore a ferrarmi il cazzo, che non è male, brio blu, brio blu, selale, brio blu, ferrarelle. A casa mia c'è mia suocera, io odio mia suocera, si vede il telequiz, io odio il minestrone, si mangia il mio cazzone, io amo brio blu, lei ama brio blu, lei ha il brio blu, lei ama brio blu, e rocchetta dice lei, è mia, dico io, arco io, armistizio, solistizio, una bottiglia per uno, col nome scritto sos. Si beve a orario alternato, senza incontrarsi, brio blu, la qualità vale di piu.